Il mio amico è il mio amico. Un'attrice ha bisogno di avere il loro mistero, qualcosa che hanno, e lei aveva questo, quindi è una fascinazione. Non la vedevo diversa da com'era nella vita. Una donna che aveva un bisogno d'affetto immenso e lo trovava col suo lavoro. Non ne ho mai sentito dire la parola rimpianto, nostalgia. Io sono sempre pronta a apprendere, a apprendere, non ne ho mai rete. Era felice mentre recitava, era se stessa. All the time you're thinking, this is the legend, this is Alida Fahle, my God. Per me è la mamma di tutte le attrici. Alida, questo è il mio nome e a me piace.